Di Sergio Daniele Donati, La domanda al Minotauro Incontrai il Minotauro allora, Tra fuliggini di pensiero e stralci di memoria, Senza via di fuga nei tranelli della compassione, Incontrai allora il Minotauro. In assenza di timore, allora incontrai il Minotauro, E posava triste sulle mie ali il suo sguardo bovino, Incapace di un verbo scarlatto di liberazione. Incontrai allora il Minotauro, E con gesto della mano gli chiesi il perché della luna. Un muggito di solitudine frantumò i mattoni del labirinto. Fu allora libero il Minotauro, Di bestemmiare contro un cielo tiranno il suo ultimo respiro.